Primo incontro collettivo dei sindaci del Tigullio per un marchio turistico unitario. Si è svolto stamani a Sestri Levante. Tra le idee una programmazione condivisa degli eventi. Prossimo tavolo il 20 settembre. La maricoltura di Lavagna è tornata a pieno regime. Da luglio la vendita del pesce allevato è su livelli standard. Recuperati i danni della mareggiata, l'azienda vuole trovare altri siti per estendere l'attività. Festa di Sant'Anna Brecanecca, oggi inizia il triduo con riflessioni sul discepolato e sull'aver cura dell'altro. Sabato l'offerta dei fiori da parte dei bambini, la domenica il vespro e la processione. Seconda puntata della rubrica Estate Giovani, questa sera scopriremo le attività dell'Oratorio Salesiano di Monleone di Cicagna e dei ragazzi di Caperana a Villanoce. Ai nastri di partenza l'11º Expo dell'Alta Val Trebbia, nuovi spazi espositivi e ampia proposta di incontri sul tema del viaggio. Domani alle 15 l'inaugurazione in diretta su Telepace 1. Con la sfilata si è aperto ufficialmente il quarto torneo di calcio dei Sestieri di Lavagna. 90 i giovani che si sono iscritti alla manifestazione organizzata dal Centro Sportivo Italiano. Buonasera a tutti cari amici, ben ritrovati ad un nuovo appuntamento con la nostra informazione. Dunque è stato positivo il primo incontro collettivo dei sindaci del Tigullio per giungere ad una strategia turistica unitaria. Il tavolo si è svolto stamani a Sestri Levante, presenti i primi cittadini del territorio, ciascuno con varie idee, dalla programmazione estiva fino ai trasporti. Il prossimo incontro è stato fissato per il 20 di settembre. Sentiamo la sindaca di Sestri Levante, Valentina Ghio. Quali sono i punti concreti che sono emersi stamani durante l'incontro per un marchio turistico unitario per tutto il territorio? L'obiettivo è quello di arrivare alla prossima data condividendo prima il calendario degli eventi, quelli che vogliamo promuovere, che insomma i prevalenti per ogni territorio, in modo condiviso e suddiviso per tipologia, dalla musica, alla gastronomia, quant'altro. E poi un ragionamento su due temi da sottoporre alla Regione, che è la diretta detentrice della materia, che è lo sviluppo del trasporto sul territorio, a partire da quello ferroviario, ma anche tutta la serie di trasporti correlati, e richiedere un tavolo per migliorare quelle che sono le codifiche qualitative delle nostre strutture ricettive, chiedendo anche alla Regione di ripristinare dei fondi di finanziamento. In più abbiamo lanciato l'idea di stabilire una piccola quota dell'imposta di soggiorno che ciascun comune ricava per mettere in campo strategie di promozione comuni e per tutto il territorio. Potrà essere un buon strumento secondo lei per rilanciare il turismo del territorio? Se ne parla tanto anche in queste settimane. Io penso di sì, ovviamente i sindaci non possono fare da soli e non possono agire in modo totalizzante nella politica turistica, e quindi l'altra cosa che ci siamo detti è di confrontarci e di coinvolgere gli operatori sicuramente, e poi ci sono altri temi che appunto riguardano enti sovraordinati come la Regione nella gestione delle strategie turistiche e anche insomma l'ENIT, il governo e insomma strategie di carattere più generale, ma penso sicuramente che sia un percorso da cui partire che darà una chance in più importante a tutto il nostro territorio. Ripristino ma anche sviluppo degli impianti di maricoltura di Lavagna gestiti dalla società Acqua. I danni della mareggiata infatti sono stati completamente assorbiti e ora si guarda ad un ampliamento dell'attività. D'altra parte il settore dell'itticoltura è in crescita. Oggi pomeriggio le vasche sono rimaste aperte al pubblico. 8 mesi dopo la mareggiata di fine ottobre 2018, la maricoltura di Lavagna ha ripreso i ritmi standard dell'attività e la vendita del pesce allevato è tornata a regime. Soddisfazione palpabile stamani alla presentazione dei dati da parte dell'azienda Acqua, tanto che, ed è questa la buona notizia, si guarda al futuro con la speranza di allargare il raggio d'azione. La nostra intenzione, vista la risposta del mercato legata anche proprio alle caratteristiche qualitative del prodotto, è quella di ricercare altri siti dove poter installare impianti analoghi a quello di Lavagna con caratteristiche ambientali analoghe per garantire sempre lo stesso livello di prodotto. Nonostante i danni della mareggiata, che ammontano a circa 3 milioni di euro, non ci sono state conseguenze per i dipendenti che, anzi, hanno lavorato intensamente per ripristinare le 16 vasche.
Abbiamo lavorato sugli ormeggi, quindi abbiamo in pratica raddoppiato la superficie delle ancore e quindi più che raddoppiato la tenuta, perché abbiamo anche modificato la forma proprio della pala. Questo consente di raddoppiare l'efficienza di tenuta dell'ancora, che è stato uno dei problemi critici perché le ancore si sono mosse durante la mareggiata. Poi siamo intervenuti sulla struttura delle gabbie, incrementando lo spessore dei tubolari e inserendo dei supporti di rinforzo sia sui piedini sia in prossimità degli attacchi degli ormeggi. E in ultimo abbiamo modificato anche il sistema di affondamento in modo che la gabbia possa rimanere in posizione e non vada a essere schiacciata sul fondo. L'itticoltura è un settore in crescita, anche se molti nutrono ancora dubbi sulla qualità del pesce allevato. Stamani, durante la visita alle vasche, è stata presentata una ricerca condotta per 2 anni e che ha valutato acqua, sedimenti e gabbie dei pesci, registrando dati positivi. Trovando condizioni assolutamente equivalenti e di qualità dal buono all'elevato, all'eccellente rispetto proprio a quelli che sono peraltro degli indici di qualità ambientale, appunto sia della colonna d'acqua che dei sedimenti che vengono standardizzati a livello europeo. E restiamo a Lavagna, dove ieri sera si è riunito il Consiglio Comunale, l'Assemblea ha approvato gli equilibri di bilancio e ha ratificato la costituzione delle 3 commissioni consigliari permanenti. Fra maggioranza ed opposizione è emerso il desiderio di una forma di collaborazione su diversi punti. Se ne parlerà nel prossimo Consiglio, ma l'intenzione della Giunta mangiante sembra essere quella di vincolare all'uso agricolo la piana dell'Entella. La mozione di Daniele Di Martino del Movimento 5 Stelle, infatti, che chiedeva di ritirare le delibere del Comune sulla cosiddetta diga per figli, è stata ritirata affinché ci sia il tempo per approfondire le eventuali ricadute in termini di responsabilità e di danni nei confronti di un Comune che non ha bisogno di nuove cause legali, con un approfondimento su tutti gli accordi e le convenzioni stipulate in precedenza. Il progetto della diga per figli non ci piace, ha comunque detto il sindaco, e concordiamo sulla destinazione agricola della piana. Soddisfatto dunque il consigliere Di Martino, che ha comunque rimarcato l'urgenza del tema. E sulla sistemazione degli argini crollati e sul ripristino della pista ciclabile, infine, l'assessore esterno Enrico Piazzi ha spiegato che esiste un progetto definitivo diviso in 2 lotti per un totale di 1.400.000 euro. Per ora ci sono solo 450.000 euro, dunque occorrerà valutare una suddivisione diversa dei lavori. Durante il Consiglio poi l'Assemblea ha accolto con voto unanime la proposta del gruppo di minoranza 100% Lavagna, che chiedeva di eliminare il gettone di presenza per i consiglieri e di devolverlo ad un ente benefico. Il Comune risparmierà intorno ai 2.500 euro all'anno, una cifra poco più che simbolica, ma a fronte della situazione di dissesto, spiegano Laura Corsi e Mario Maggi, ci sembrava un atto doveroso. Daremo voce alla commissione competente per decidere a chi e come devolvere questa cifra, è stato invece il commento del primo cittadino. Infine, per quanto riguarda l'equilibrio di bilancio, la minoranza si è astenuta lamentando di non aver ricevuto i documenti necessari. Il presidente del Consiglio Comunale, Matteo Barbieri, ha spiegato che i disguidi sono dovuti alla riduzione del personale. Proseguono i lavori idraulici nel tratto terminale della foce del torrente San Siro a Santa Margherita Ligure. Grazie alla bassa marea gli operai possono lavorare senza rischi. È un lavoro che non si nota ma di fondamentale importanza, ha spiegato il vice sindaco Emanuele Cozio, poiché grazie all'asportazione del materiale che si è accumulato nel tempo, soprattutto pietre e fango, si guadagna un'altezza di circa 1 metro per tutta la larghezza del corso d'acqua. Il lavoro garantirà sicurezza a tutto il centro della città. Oggi è stata una giornata caratterizzata dall'avviso meteo per caldo che è stato emanato da ARPAL proprio per la giornata di oggi. Diamo uno sguardo a quelle che sono state le temperature massime registrate nel nostro territorio grazie alla rete Limet. Vediamo insieme a Lavagna, la massima di 30 gradi si è registrata alle 6:17 e poi andiamo a Chiavari con una temperatura massima di 29,7 gradi alle 18:32. A Rapallo la massima di 31 gradi si è registrata alle 15:28. Per quanto riguarda la giornata di domani, secondo ARPAL, dovremo avere un'attenuazione dell'ondata di calore, sebbene con un rialzo dei valori di umidità. Avremo condizioni di moderato disagio fisiologico su tutta la regione, almeno fino al pomeriggio di domani. Dalla serata di sabato sono attese precipitazioni a carattere temporalesco. Ora apriamo la nostra consueta finestra sull'Arcidiocesi di Genova. La città sta affrontando la persistente situazione di caldo e non dimentica gli anziani. In campo in particolare la comunità di Sant'Egidio. Ce ne parla Francesca Di Palma della redazione del Cittadino. Benvenuti nella redazione del Cittadino a Genova.
Emergenza caldo in città in questi giorni. I più colpiti sono sicuramente gli anziani soli e per questo la comunità di Sant'Egidio si è attivata per organizzare al meglio la rete di prossimità per loro. Da qualche giorno è infatti attivo il numero di telefono Emergenza Caldo 345 9917 874 dalle 8 alle 19:30. Inoltre i volontari della comunità si stanno impegnando a tenere aperti fino alla fine del mese di agosto alcuni spazi freschi e accoglienti in tante zone della città. Questi i centri a cui ci si può rivolgere. La sala parrocchiale della chiesa di San Francesco a Bolzaneto, la sala dei terziari, sede della comunità, in piazza dell'Annunziata 4, i locali parrocchiali del CEP, la struttura di via Gattorno 14 a Cornigliano, la sala parrocchiale della chiesa del Rimedio, la struttura di via Stegno 4 a San Pier d'Arena e l'istituto Doria in Val Bisagno. E veniamo ora alle notizie diocesane. Sabato 20 luglio ha fatto ritorno nella Basilica delle Vigne l'antica croce dipinta su legno di pioppo che è stata collocata fino al XVI secolo sotto l'arco trionfale della chiesa stessa. Spostata prima a Palazzo Bianco e poi in Sant'Agostino, la croce è stata restaurata ed è stata nuovamente accolta nella sua sede originaria dietro richiesta di Monsignor Nicolò Anselmi, che è il parroco della Basilica. La croce è stata benedetta dal cardinale Angelo Bagnasco, che ne ha sottolineato la bellezza, ma anche il messaggio di salvezza che essa comunica. È auspicio che la croce possa rimanere per lungo tempo nella chiesa per la quale fu dipinta. Questa era l'ultima notizia. La redazione del Cittadino chiude, ma rimane sempre aggiornato il sito www.ilcittadino.ge.it dove potete trovare tutte le ultime notizie. Noi ci rivediamo nella prima settimana di settembre. Buona estate a tutti e arrivederci. La comunità di Sant'Antonino di Breccaneca si prepara a celebrare Sant'Anna. Oggi è iniziato il tempo di preparazione alla festa che culminerà domenica quando ci sarà la Santa Messa solenne alle 11 e alle 20:30 il canto del Vespro e la processione. Oggi inizia il Triduo, quali sono i principali appuntamenti? L'appuntamento principale è sempre quello con la celebrazione dell'Eucarestia. Cominceremo comunque alle 8:30 con la preghiera del Rosario, poi la Messa e in questi giorni seguiremo un po' l'itinerario liturgico. Qual è la preparazione per questo momento? Ma intanto oggi è una festa importante per quello che riguarda i discepoli di Gesù e quindi così proporrò una piccola e semplice riflessione sul discepolato. Poi domani sera, il giorno di venerdì, è sempre dedicato in modo particolare agli anziani e agli ammalati, ricordando una ragazza della comunità di Breccaneca, e allora così sarà sul prendersi cura. Quali sono gli appuntamenti principali del fine settimana? Il sabato la messa della vigilia è centrata soprattutto sulla presenza di tutti i bambini della comunità che riceveranno la benedizione e offriranno anche i fiori che poi saranno portati in processione. La messa sarà alle ore 21. E si conclude questo percorso la domenica con cosa? La domenica la celebrazione dell'Eucarestia alle 11 e alla sera il Vespro alle 20:30, poi la processione che quest'anno va verso la parrocchia di Monticelli. A rientro dalla processione la festa insieme sulla piazza. Il giorno dopo, il lunedì, ci si raduna sempre per un momento di comunità, mangiamo insieme il minestrone. Fortunatamente le presenze sono già così tante che non possiamo più accogliere nessuno. La comunità parrocchiale di Sant'Anna a Rapallo si appresta a festeggiare la patrona. Nel giorno della memoria liturgica alle 21 si terrà la processione con l'Arca della Santa e tradizionali crocifissi presieduta da Monsignor Corrado Sanguinetti, vescovo di Pavia. Domenica 28 luglio alle 18 invece presiederà l'Eucarestia il vescovo di Chiavari, Monsignor Alberto Tanasini. Il periodo estivo di vacanza ma anche di crescita umana per molti giovani del nostro territorio corrisponde ad attività svolte in parrocchia o in diverse realtà diocesane. Nella rubrica Estate Giovani in onda su Telepacce 1 questa sera alle 21:10 proporremo i servizi realizzati all'oratorio salesiano di Monleone di Cicagna e nella casa vacanze di Villanoce con i ragazzi della parrocchia di Caperana. Allora, la differenza diciamo tra un centro estivo come può essere
qualsiasi qua intorno al nostro è data dal carisma salesiano, che ci è stato trasmesso quando eravamo bambini qua in oratorio ogni giorno, e adesso cerchiamo di trasmetterlo noi a nostra volta. Ma un ambiente sicuramente molto ricco e salesiano a livelli molto alti. E io vengo direttamente dalla Toscana e per quest'estate mi è stato chiesto di aiutare nel coordinamento dell'estate ragazzi, e trovo che l'ambiente sia molto buono e i ragazzi, gli animatori sono molto motivati. Siamo partiti appunto da una idea che è stata un'occasione, ve la posso raccontare perché è stata interessante. Il 3 di luglio ero a confessare in cattedrale, viene una signora col carrozzino con un bambino di 4-5 mesi e viene per confessarsi, e le domando come sempre: ma quanto tempo è che non si... dalla prima comunione? Quindi era oltre 25 anni che non si confessava più. Ne abbiamo parlato un po' e poi gli ho chiesto: ma come mai? Che cos'è che l'ha convinta a fare questo passo, a venirsi a confessare, no? La commozione, la tenerezza per la nascita di mio figlio. Quindi il Signore si è servito dell'occasione della nascita del figlio per toccare. L'occasione che incontra un desiderio, cioè far trovare attraverso questa occasione ai ragazzi dei momenti che gli diano un pensiero più profondo sulla loro vita. Un incendio boschivo ha visto impegnati i vigili del fuoco di Chiavari oggi pomeriggio in direzione Passo del Bracco. Le fiamme sono divampate in un'area boschiva in località Le Terze e attorno alle 18 il rogo è stato spento. Il 118 invece è intervenuto a Santa Margherita Ligure in corso Matteotti attorno alle 15. Un uomo di 40 anni è stato investito da un'ape riportando un trauma cranico commotivo e ferite agli arti. L'uomo, soccorso anche dai militi della Croce Rossa di Santa Margherita Ligure, è stato portato in codice rosso all'ospedale San Martino di Genova. Un 26enne di Casarza Ligure ha acquistato una console per la PlayStation su un sito internet specializzato pagando 247 euro, però non l'ha mai ricevuta. I carabinieri di Sestri Levante al termine di accertamenti hanno denunciato per truffa aggravata una 84enne con precedenti. E ora spazio all'economia, parliamo adesso dei voucher Nido, che è un contributo per il pagamento dei servizi per l'infanzia. Regione Liguria infatti aiuta le famiglie a sostenere alcuni costi. Sentiamo come nella nostra scheda. Il voucher Nido può essere chiesto se il nucleo familiare si trova in una situazione di disagio economico e l'ISEE non supera i 20.000 euro e nel caso in cui la mamma lavora o frequenta un tirocinio o un'esperienza di lavoro o un corso di formazione professionale o di istruzione e l'ISEE non supera i 50.000 euro. Il valore del voucher è di 100 euro al mese per le famiglie con ISEE tra i 10.000 e i 50.000 euro, di 200 euro mensili con ISEE fino a 10.000 euro. Per ottenere il bonus occorre l'ISEE 2018 che può essere chiesto al CAF o al commercialista. Inoltre è indispensabile iscrivere il figlio a uno dei servizi educativi per la prima infanzia che si trovano nell'elenco pubblicato sul sito di Regione Liguria. La domanda va presentata sul sito di Filse nella sezione bandi online. Dopo essersi registrati e aver compilato il modulo, bisogna scegliere tra conciliazione, se mamma che lavora o che studia con ISEE non superiore ai 50.000 euro, o inclusione, se il reddito non supera i 20.000 euro. Non si può presentare la domanda su entrambi gli assi. Se la famiglia ha più figli tra i 3 e i 36 mesi di età iscritti ai servizi per la prima infanzia, bisogna presentare una domanda per ciascuno di loro. Filse comunicherà l'esito via mail. Se la richiesta è stata ammessa, si potrà presentare direttamente la domanda di rimborso sul sito di Filse con le stesse credenziali usate per la registrazione iniziale. Entro il giorno 15 del mese successivo alla richiesta si riceverà il rimborso con bonifico sul proprio conto corrente. E infine, per ricevere il rimborso bisogna inviare a Filse 3 documenti: la fattura, la copia della ricevuta di pagamento, quindi è importante non pagare in contanti, e il foglio presenze rilasciato dal servizio frequentato dal proprio figlio. La
La frazione di Loco di Rovegno in Alta Valtrebbia si animerà da domani e per 3 giorni con la tradizionale Expo, giunta alla sua 11ª edizione. Il filo conduttore di tutte le attività che si svolgeranno quest'anno è il viaggio, inteso come turistico, nel territorio, esperienziale, storico, culturale, musicale e sostenibile. Tante le novità a partire da nuove aree espositive, nuove prospettive ed aree tematiche. Il comparto agroalimentare territoriale sarà ospitato nel nuovo villaggio I Nostri Sapori, nella rinnovata biovia all'interno del Pala Expo. Gli oltre 5 ettari espositivi sono completati dal mercato in piazza, dalla pista per esibizione del team Promotor di Trial, dove interverranno motociclisti di fama internazionale. Tra le novità del 2019 ci sarà il premio Emozioni, rivolto a chi, con brevi film e cortometraggi, ha promosso e raccontato il territorio. I premiati saranno il regista Marco Bellocchio, con i 40 anni di Vacanze in Valtrebbia, il regista Max Gaggino e l'autore televisivo Carlo Denei con Il mondo di Carlo, il rapper genovese Mike FC con Il diario d'Altavia, ed è stato inoltre istituito il premio Expo Alta Valtrebbia, che sarà assegnato a Lorenzo Cherubini Giovanotti per il suo amore per il viaggio e per il libro Il Grande Beau. Appuntamento da domani e sino a domenica dunque a Loco di Rovegno, nel Bosco della Giaia. L'inaugurazione domani alle 15 sarà trasmessa in diretta TV su Telepace 1 al canale 15. L'Associazione Confini e Racconti e Open Arms invitano ad un pomeriggio di riflessione sul libro La legge del mare, cronache dei soccorsi nel Mediterraneo, pubblicato proprio quest'anno. L'inizio alle 18 ai Bagni Mignonna a Cavi di Lavagna. A parlarne l'autrice Annalisa Camilli, giornalista di Internazionale dal 2007. Seguirà un aperitivo e musica in spiaggia. Per tutti gli altri appuntamenti c'è la nostra scheda. Venerdì 26 luglio torna Creativamente in Libertà, il mercatino della creatività che si terrà dalle 18 a mezzanotte in Piazza della Libertà a Lavagna a cura dei commercianti del centro storico. Favole a filo d'acqua a San Michele di Pagana con l'illustratrice Maria Chiara Di Palo e il cantastorie Franco Picetti, che presenteranno il proprio lavoro recitando e disegnando il racconto Upicin. Appuntamento alle 18:30. Dalle 19 al Parco Mandela di Sestri Levante il Moyotic Festival ospita a Pino il maestro Pellegrini con un set acustico dei The Zen Circus, Giorgio Canali e Rosso Fuoco. 36esima festa in piazza a cura della parrocchia di San Giuseppe dei Piani di Ri. Dalle 19:30 stand gastronomici, a seguire danze con i Caravel. L'8º Festival itinerante di tango argentino fa tappa al Porticato Brignardello di Lavagna, l'inizio alle 20 e l'ingresso è libero. Carasco sotto le stelle propone Enrico Roseto e le sue fisarmoniche, una serata di ballo che avrà inizio alle 20:30 nei giardini di Via Piani. Fluo Party con inizio alle 20:30 nella spiaggia Mare per Tutti in Ghiaia a Santa Margherita Ligure con DJ Paul. Il ricavato sarà reinvestito nell'iniziativa Mare per Tutti, che permette a persone con disabilità di trascorrere giornate in spiaggia. Fontana Buona senza frontiere al campo sportivo di Ferrada di Moconesi, con la sfida fra diverse località della costa e dell'entroterra. Ingresso libero, il ricavato sarà devoluto alla Croce Rossa di Gattorna, alle scuole materne del comune di Moconesi e al Radio Club Levante. L'inizio alle 20:45. Visita serale a lume di candela Villa Durazzo a Santa Margherita Ligure con inizio alle 21. Sarà possibile anche scoprire la storia delle gallerie nascoste della villa. Nell'ambito del 6º Festival Polvere di Magnesio, organizzato a Rapallo da Ginnastica Tigullio, alle 21 Arianna Rocca presenta la sua autobiografia dal titolo Salto avanti, la ginnastica, l'Africa, la mia vita. Sarà accompagnata dai campioni azzurri ospiti. Appuntamento in Piazza della Chiappa. Primo appuntamento per la seconda rassegna estiva di cinema all'aperto organizzata dal Comune di Chiavari nella tensostruttura di Colmata Mare. In programma Le Badanti di Marco Pollini, introdotto da Daniele Lazzarin, con appuntamento alle 21:30. Paolo Migone sarà il protagonista della nuova serata di Rapalcoscenico, in programma alle 21:30 al Teatro all'Aperto di Villa Tigullio. Migone proporrà il suo spettacolo Completamente spettinato. Avrà inizio alle 21:30 nella piazzetta di Portofino il grande concerto finale del concorso lirico internazionale dedicato a giovani voci d'eccellenza che si esibiranno insieme alla Filarmonica dell'Opera Italiana Bruno Bartoletti. Ha preso il via Lavagna al 4º torneo di calcio dei Sestieri, benché la macchina organizzativa si sia messa in moto in ritardo. In attesa dell'esito delle elezioni amministrative, il numero degli iscritti ha raggiunto quota 90, incrementando i partecipanti rispetto allo scorso anno. Le gare si svolgeranno fino a sabato.
Con la tradizionale sfilata si è aperta l'edizione 2019 del torneo di calcio dei Sestieri di Lavagna, che quest'anno si avvale della collaborazione della neoinsediata giunta comunale. È una manifestazione che pur legata poi ai ragazzi giovani, ai bambini, è una manifestazione a cui teniamo particolarmente. Credo che sia uno dei, non dico l'unico, dei pochi tornei per bambini aperti a tutti i bambini che fanno calcio e non, nel panorama comprensoriale. Il Comune mette a disposizione i campi sportivi per la manifestazione organizzata dal Centro Sportivo Italiano con la collaborazione dei Sestieri dell'Istituto Comprensivo di Lavagna. Anche quest'anno ce l'abbiamo fatta, siamo partiti con qualche mese di ritardo, ma alla fine abbiamo ottenuto il risultato che volevamo. I bambini si sono iscritti, numerosi anche quest'anno. Abbiamo superato i 90 iscritti con più di 20 adesioni nuove rispetto agli anni passati. All'adesione significativa di atleti corrisposta anche una preparazione attenta alimentata da un sano agonismo tra i vari sestieri. Vogliono vincere, soprattutto quello, però certamente rispettando le regole, gli avversari e certamente rispettando anche gli amici, perché poi hanno tutti amici tra i vari sestieri. Per il secondo anno la manifestazione ricorderà una figura molto nota nel panorama calcistico e sportivo lavagnese, Charlie Oneto. C'è questa targa in onore appunto anche di mio papà, che ha partecipato come allenatore del Sestiere di Cavi, e sono molto orgogliosa di questo, soprattutto perché ho percepito dagli stessi ragazzi una particolare emozione nel giocare e nel ricordarlo anche lo scorso anno. In memoria del compianto Charlie Oneto è stato istituito un riconoscimento all'allenatore che si è meglio distinto nei valori del CSI, quindi con il rapporto con i ragazzi, come ha gestito la squadra, quindi proprio sottolineare i valori dello sport che sono fondamentali e dare un premio destinato a colui che si è distinto in qualche modo durante il torneo. Lo sport, il calcio, nuovo colpo di mercato per la Virtus Entella. La società ha acquistato a titolo definitivo l'attaccante Claudio Morra, nato a Savigliano in provincia di Cuneo il 22 gennaio del 1995. Morra arriva dalla Pro Vercelli. Golf, 10 anni dopo il campionato ragazze match play conquistato da Chiara Brizzolari, il Golf Rapallo torna a vincere un titolo nazionale grazie alla splendida impresa di Lorena Rossettin sul percorso del Golf Cervino. L'atleta, classe 2005, allieva di Luigi Figari, coach responsabile della sezione agonistica del Golf di Rapallo, ha realizzato 3 giri di grande livello che testimoniano la freddezza, la continuità e certamente la classe della giocatrice ruentina. Particolare soddisfazione è stata espressa dalla dirigenza del club rapallese. Il titolo arriva infatti proprio nell'anno del 90° di fondazione del sodalizio. Con lo sport termina questa edizione di TG Oggi, la prossima andrà in onda domani alle 12:45 con il TG13. Trovate tutte le notizie aggiornate sul nostro sito internet teleradiopace.com e al canale 187 Telepace News. Grazie per averci seguito e buon proseguimento di serata.